Wow, brain! Sulle alte colline, non molto lontano, giocano i teletubbies tenendosi per mano. Uno, una, due, due! C'è un tre... ...quattro! Delletubbies! È l'ora di teletubbies! È l'ora di teletubbies! Tinky Winky. Tinky Winky. Dipsy. Dipsy. La la. La la. Oh. Teletubbies. Teletubbies. La. No. Ciao. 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 Tanti coccoli. Dove sono andati i Teletubbies? Ciao. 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 Un giorno a Teletabillandia faceva freddo. E aveva iniziato a milicare. Oh no! Nave, väve, neve, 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 neve! Nave, väve! Uh-oh! Oh! Dinkie Winkie! Pipsi! Lanna! Oh! Oh! Dinkie Winkie! Guarda! Oh! Dinkie Winkie! Ciao! Ciao! Giochiamo con la neve! Mi piace la neve! Stiamo facendo delle grandi palle di neve! Ecco fatto! Spingi! Oh! 3, 2, 1... Via! Stiamo facendo un bruco di neve! Questo è il nostro bruco! Papà! Sì? Aiutami! Arrivo! È grande quasi quanto te! Pronto? Spingi! Spingi! Forza! Siete stati bravissimi! Bene, quante palle abbiamo? Una! Uno, due, tre, quattro, cinque, sei! Bene! Andiamo a cercare qualcosa per fare gli occhi? Sì! Perfetto! Dai, andiamo! È molto pesante! Questo è un occhio! Bravissimi! Mettilo lì! Questo è l'altro! Gran bel lavoro! Voglio farlo che sorride! Così! Ecco il nostro bruco! Tutti a bordo! Sì! Ciao! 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 Oh! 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 Ancora! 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 Ciao! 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 3, 2, 1, via! Stiamo facendo un bruco di neve! Questo è il nostro bruco! Brava! Mettilo lì! Questo è un occhio! Questo è l'altro! Gran bel lavoro! Ecco il nostro bruco! Tutti a bordo! Ciao! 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 Tinky Winky faceva una passeggiata in una giornata molto fredda! Oh! Tinky Winky fa la passeggiata! Tinky Winky trovava una grande palla di neve! Oh! Palla di neve! A Tinky Winky piaceva la palla di neve! Ciao! Ciao! Dipsy faceva una passeggiata in una giornata molto fredda! Oh! Dipsy fa la passeggiata! Brr! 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 Oh! Brr! Anche Dipsy trovava una grande palla di neve! Oh! Palla di neve! Ciao! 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 Lala faceva una passeggiata in una giornata molto fredda! Oh! Lala fa la passeggiata! Brr! Brr! La la la! La la la! La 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 la! La la la! La la la! Brr! Brr! La la la! La la la! Oh! Guarda! Anche Lala trovava una grande palla di neve! Oh! Oh! Palla di neve! Bella! Ta-ta! Po faceva una passeggiata in una giornata molto fredda! Oh! Passeggiata! Brr! Brr! Brrr! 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 Cosa è? Po trovava un grande sacco! Grande sacco! Oh! Oh! la palla rotola la palla rotola la palla rotola le palle di neve rotolano la palla rotola la palla rotola oh no, le palle di neve rotolavano verso Po ciao ciao rotola rotola Winky Winky fa la palla di neve si fa la palla di neve la palla fa la palla di neve era un pupazzo di neve pupazzo di neve ciao Tinky Winky ciao Lala ciao Dipsy ciao Po ciao pupazzo di neve balliamo, balliamo balliamo, balliamo e le tappis ciao ciao i teletappis vogliono bene al pupazzo di neve e le tappis vogliono bene al pupazzo di neve tante coccole e i teletappis si vogliono molto bene tante coccole è l'ora del tappi ciao ciao è l'ora del tappi ciao ciao nooo ciao ciao Tinky Winky ciao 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 Dipsy ciao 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 Lala ciao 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 Po ciao ciao nooo nooo ciao ciao teletappis ciao ciao il sole tramonta gioca a nascondino ciao ciao teletappis è l'ora del lettino ciao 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 Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. D.H.S.